Ciao, sono Alba e vengo da Prato e sono una nuova studentessa del percorso di restauro PFP1 dell'Accademia di Como Aldo Galli. Ho 19 anni e mi sono diplomata a giugno al Liceo Artistico Umberto Brunelleschi di Prato, appunto, e sempre nel percorso di arti figurative, quindi una curvatura pittorica e scultorea. Ho scelto di cambiare totalmente città, anche se Firenze appunto è a 2 passi dalla mia casa, città d'arte. Comunque ho deciso anche di sperimentare e fare anche nuove esperienze, appunto trasferirmi qui a Como. La scuola l'ho scoperta attraverso un orientamento che è stato fatto nella mia precedente scuola, in cui mi hanno presentato comunque l'Aldo Galli e i suoi vari percorsi, perché ovviamente non c'è solo restauro, ma io puntavo su questo, quindi da lì ho iniziato a prendere sempre più man mano informazioni. Ho fatto anche un open day online per poi informarmi ancora di più e quindi prendere anche un appuntamento verso febbraio, e mi sono recata qui insieme ai miei genitori, dove mi hanno un po' mostrato la mia scuola. Io ho scelto il percorso del profilo PFP1 che in pratica consiste nelle tecniche del marmo e delle pietre dure, ma lapideo, mosaici e altro. Principalmente perché mi piace appunto poter entrare all'interno dei cantieri, quindi scoprire quello che è il mondo vero e proprio. Da poi, essendo amante dell'arte fin da bambina, poter stare a contatto con opere che sono state realizzate dai grandi maestri, ecco, mi suscita una grandissima emozione e è bella, ecco, come esperienza. La mia giornata tipo si svolge, ovviamente le lezioni si svolgono sia in mattinata che nel pomeriggio. Mi ritrovo in classe con i miei compagni e iniziamo quella che è la materia del giorno, e si ha sempre una parte teorica e poi si va subito alla parte pratica, come è giusto che sia, ovvero proprio entrare in quella che è la materia. Da nuova comasca, non conoscendo ancora molto bene, mi faccio semplicemente delle passeggiate insieme alle mie coinquiline. Devo dire che è un'attività che mi piace molto, anche perché, essendo una ex sportiva, ho giocato a pallavolo per tantissimi anni, mantenermi comunque in forma mi piace, e quindi sfrutto molto le giornate di sole, anche se fredde, per passeggiare lungo il lago. Il rapporto è molto stretto, io mi confronto anche con le mie amiche che comunque hanno scelto una università statale, dove si lamentano proprio del non avere un rapporto vero e proprio con i professori, ma anche con i ragazzi. Si creano diversi gruppi e anche vari dislivelli, ecco. E questa cosa dell'accademia mi ha aiutato molto, perché non ho sentito quel distacco totale dal liceo, ecco, perché anche qui la mia classe è composta da quattro ragazzi, compresa me, e più gli altri 3 ragazzi dell'altro profilo, del profilo 2, e in totale siamo 7 quando dobbiamo svolgere appunto le attività in comune. Mi trovo veramente bene, c'è dialogo tra di noi, anche la giornata, ecco, passa tra risate insieme anche ai professori. Infatti il rapporto con i nostri professori è molto stretto, i professori ci aiutano, ma come anche lo staff, per qualsiasi problematica basta dirla e viene risolta in pochissimo.